violazioni muti discorsi portati dal vento dei violati natanti atone parole rastrellate dal pozzo degli urlati silenzi l'infuocato meriggio li consegna alle aurore boreali per tinteggiarli dei mille colori danzanti nello spazio senza confini senza voci né suoni o anime bimba donna femmina bimbo uomo maschio uguali nell'assurdo quando la mannaia recide e inutile ogni sguardo parola lacrima sorriso supplica sguardo dolente parola inglobata lacrima asciutta sorriso incastrato supplica sterile mescere un vino sulle sponde dell'ete affogare per non morire